ha ben trovati facciamo un giretto a bianchetto e vedremo vediamo cosa succede c'è un bacio lettino minuscolo c'è un altro è questo qui ma questo è proprio una vendicchia mi rimettiamo al pozzo porta una porta fa una porta ma bello bellissimo questo questo si è un bianchetto bravissimo amore lo stavamo a saltare però bravo amore dai qui ho visto che ci stanno non c'entrano niente con quelli di prima vieni questi sono piccoletti sono due porta su si porta non lavora per te ma porta amore porta porta ecco eccolo qui guarda eccolo qui bravo dai ci vuol trova dai che gli metti diventano due trova amore aspetta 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 a me e questo è una vendicchia questo lo rimettiamo a posto amore brava dai togliete un attimo guarda questo si porta non ho mangiato eh dai su non ho mangiato fammi vedere dai io non ti do la ricompensa non ti do niente è fatto male mi dispiace ma non ti do nulla alt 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 guarda porta con me porta bello lascia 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 una ruina ci rimettiamo a posto i pezzetti e buonanotte no bravo amore adesso si brava dai portano una porta ma bene qui questo fratto lavando aspetta non mi riguarda minuscola questo qui questo è un pezzo però non ci doveva essere il resto ma solo questo qui ma aspetta questo è un marcio rimettiamo a posto brava dai andiamo a me qui non c'è niente devo guardare le vigne questo qui mamma mia no questo no niente